Di Salvatore Quasimodo, fatta buio ed altezza, tu vieni nella mia voce e vedo il lume quieto scendere in ombra a raggi e farti nuvola d'astri intorno al capo, e me sospeso a stupirmi degli angeli, dei morti, dell'aria accesa in arco, non mia, ma entro lo spazio riemersa, in me tremi, fatta buio ed altezza.